Avanti! Eh, permesso? Vuoi tanto il tagliato? Vai! Ma allora devi tirare avanti! Oddio buono! Parliamo del Duca, il capo degli ambientalisti E' quello che sta gestendo Un po' più me Aspetta eh, vado a continuare a registrare eh Aspetta eh! Aspetta, muerto, aspetta! Ti diciamo a noi vai, testa a ciolla Suostati! No ma penso... Ok, perfetto, è brutto? Sì! Sì! Gestore, diciamolo così Degli ambiti... Colpa tua! Io! E da quel che ho capito... Mi stava cadendo il cappello! Oddio mio! Mi stava cadendo... Che bloccava la strada... E allora il Duca praticamente... Nooo! Ma è la stessa cosa di prima... Sì! Sono il Duca! Il grande Duca! E io? Dai cazzo che mi stava venendo di scorso bellissimo! Oh mio, ericcio! Ehehehe! E se vuole uno via! E lui... E lui o no via.. E lui... E lui... E lui... E lui? Esi... E lui? E lui? no cazzo t'ho preso veramente